Oh, vediamo se c'è un altro Io ho fatto 5 stanze diverse Uh, tazzolina, dai un altro Tazzolina 16 Dai un altro, un altro, un altro, un altro Dai vieni coperchio 32 Piatto 17 Siamo noi tre No, questo entra non ce la parliamo mai Sì, anche dici Ci sta che sia più Ci sta che sia più facile Non lo so Alla prima erano tre boss Abbiamo fatto in due Abbiamo fatto in due con un boss Eh, ci sta che questo sia un altro Sì, è più facile Qui ci sono uno, due, tre boss Top Ci fanno un culo come una capanna se tutto va bene No, non gioco, quello sei tu Smetti di rompere le cose, mamma non te l'ha mai detto che le cose non si rompono In basso? No In alto Sopera Non sono uno Money Non chiedevi un money, money, money Non chiedevi un money, money, money Che bello sparare contro il muro un e' buono un momento qua posso sparargli d'acqua oh ahahah tutto bellissimo penso li abbiamo messi apposta non l'abbiamo mai usato ok volo mi ha sputato minchia c'avevo il ciccione dietro non ho mica visto correga qui c'è uno zombie ultra resistente quello che mi ha ucciso la faccia di prima si è aperta quell'altra porta? si ok ok cazzo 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 ci sono i cyborg con le schifose qui come? come? ah no sono sono un disatto ehm perso troppo so ok mani 3 frag granada Ok, cool Qui è dove ci sono i stronzi robot C'è cambio ogni volta, dicendo il terzo, la terza porta ci sono quelli di così Non prenderlo, eh no, la vita la prendo dopo, ecco qua Ma noi abbiamo un fuoco di copertura più potente, cazzo Questo fa malissimo, questo fa malissimo Questo mi sta facendo malissimo Qua GG, quello che uccide, cazzo Appunto Siamo morti tutti e due, GG, sei solo Vattenee Schepa Mio dio, ti vado la vita a scendere Come un bicchiere di runcazzo Tazzolina Tazzolina Tazzolin di fiori E' suonato qui e' peggio Eh si, spawnano gli altri Necro Via Ciro Granates Vai Ciro Bestia La Quanto son tancosi sti cosi No No Etto GG GG scappa La Bella quest'arma Ricarica Ricarica, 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 ricarica Gli stanno sul cazzo i buchi nel muro, che ti devo dire Devo prendere vita Ah, questo e' un altro coglione L'ho spiddato, cioè Ok, proprio Morire Sei uno zombie Cosa Che c'è bisogno, c'è Quante granate stai lasciando? Ritirata Bestia BESTIA C'è bisogno, c'è C'è bisogno C'è bisogno C'è bisogno C'è bisogno C'è bisogno te l'avevo portato moglie mamma aiuto mamma bestia vai fatti inseguire Giffy t poi già si scusate smettila non hai tutti i torti mincia cosa fa questo qua cosi così non so cosa ho fatto ma ti vuoi capire io ne ho 600 ma non sono abbastanza mamma mia oh fuori uno dai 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 muochi vuole due no sono morto eh prova a rimanere in vita faccio il possibile non posso prendere la cosa la chest no no responi scherzi eh si ma ora uccidete l'ultimo non riesco a prendere la chest no no io non sparo no vabbè non posso sparare neanche se volessi ok sono morto interessante tazzolina se è morta tazzolina e in caso si usa il revive non possiamo perderla così vale tanto ci sei tu in teoria dovrei riuscire è morto good work soldier c'è qualcosa da prendere no no qui non c'è nulla va bene ok una cosa c'è una l'ho già presa nice job e il metto 58 101 21 128 42 26 quanti più buoni di quelli che ho top un altro fucile da 127 di gamma ma questo lo vengo questo casco è più buono ma questo casco è più buono